Salmo 19 Preghiera per il Re Ti ascolta il Signore nel giorno della prova. Ti protegga in nome del Dio di Giacobbe. Ti mandi l'aiuto dal suo santuario e dall'alto di Sion ti sostenga. Ricordi tutti i tuoi sacrifici e gradisca i tuoi olocausti. Ti conceda secondo il suo cuore faccia riuscire ogni tuo progetto. Esulteremo per la tua vittoria. Spiegheremo ai vessilli in nome del nostro Dio. Adempia il Signore tutte le tue domande. Ora so che il Signore salva il suo consacrato. Vi ha risposto dal suo cielo santo con la forza vittoriosa della sua destra. Chi si vanta dei carri e chi dei cavalli noi siamo forti nel nome del Signore nostro Dio. Quelli si piegano e cadono ma noi restiamo in piedi e siamo saldi. Salve il Re o Signore rispondici quando ti invochiamo.